Titos Patricios. Pensa, se non avessi fatto in tempo, anche questa estate, a vedere di nuovo la luce sfolgorante, ad avvertire il tocco del sole sul mio corpo, a respirare gli odori freschi, o guasti, a gustare sapori pepati e dolce amari, a sentire le cicale fino al profondo della notte, a comprendere i miei cari che amo, a non spazientirmi con chi mi sostiene, a pensare anche a chi ho voluto dimenticare, a trovare amici che vengono da lontano, a lasciare entrare anche altre vite nella mia, a nuotare nel mare caldo, a osservare corpi freschi, nudi, a rievocare amori, a sognarne di nuovi, a percepire il cambiamento delle cose. Così, visto che sono arrivato quest'estate, dico, spero di arrivare al prossimo Natale, a qualche prossimo Capodanno, poi più avanti, vedremo. Grazie.